Benvenuti in questa guida tecnica sul Conga 990. Siamo Kelatos Informatica, specialisti in riparazioni tecniche. Ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio, eseguiamo una diagnosi gratuita e ti inviamo un preventivo prima di qualsiasi riparazione. Nessuna telefonata, nessuno spostamento. Ci troviamo in calle Joaquín María López 26, Madrid comodo, trasparente e professionale. Link nella descrizione. Oggi ci occupiamo di un problema comune. Il tuo Conga 990 fa rumore strano e non funziona come dovrebbe. Questo tipo di rumore può essere causato da diversi fattori, come un componente interno che si è allentato o rovinato. Se non intervieni in tempo, potresti rischiare di danneggiarlo ulteriormente, compromettendo il suo funzionamento. Per questa riparazione, avrai bisogno di un cacciavite a croce, un cacciavite piatto, pinze e un nuovo componente da sostituire. Inoltre, ti consiglio di avere a disposizione un panno morbido per proteggere la superficie del tuo Conga durante l'operazione. Per iniziare, spegni il Conga 990 e scollega il cavo di alimentazione. Usa il cacciavite a croce per rimuovere le viti che fissano il coperchio. Fai attenzione a non forzare le viti, altrimenti potresti romperle. Una volta rimosso il coperchio, cerca il componente che sembra guasto. In genere, i rumori strani provengono dal motore o dalle ruote. Controlla le connessioni e assicurati che non ci siano fili allentati o danneggiati. Se trovi un componente difettoso, usa le pinze per estrarlo con cautela, facendo attenzione a non danneggiare i componenti vicini. Sostituiscilo con il nuovo pezzo, facendo attenzione a ricollegare tutti i cavi come erano prima. Quando rimonti il coperchio, assicurati che tutte le viti siano ben serrate, ma non eccessivamente, per evitare di danneggiare il materiale. Una volta chiuso, accendi il Conga 990 e verifica se il problema è risolto. Se a questo punto ti sembra troppo complicato, ricorda che da Kelatos ritiriamo il tuo dispositivo a domicilio e te lo restituiamo riparato. Per prevenire futuri problemi, è importante effettuare una manutenzione regolare del tuo Conga 990, controllando periodicamente le parti mobili e assicurandoti che non ci siano detriti o polvere accumulati. Inoltre, evita di utilizzare il dispositivo su superfici irregolari che potrebbero causare stress ai componenti. Se non vuoi rischiare di danneggiare il tuo dispositivo, da Kelatos lo ritiriamo, lo ripariamo e lo riconsegniamo a domicilio in tutta Italia. Link nella descrizione.